Avanti, avanti, avanti! Ancora, avanti! Voi, vai! Voi, vai! Via, fuori! Via, piano! Via, via! Via! Via, via! Via, via! Vai, vai, vai! Andrà l'acqua! Apri! Piano! Apri, piano! Il nuovo setto! Sparca la finestra! Fuori! Apri la finestra! Stiamo, stiamo! Signora! Una per volta, tanto! Ah, ok! Allora spacca il vetro! Togli, tirate lì! Sparca il vetro! Non è messo! Non spargli, chi li spargli, chi li spargli! Piano! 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 Buon, buon, buon tempo! Via via! Non state tutti qui! I cristo! Davanti dietro! Vassemble! Via! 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 Piano! Piano si sta giusto! Piano! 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 Non c'era anche un bambino dentro? No! C'è nessun altro? Molino! Bravi! Mi chiama il mazzetto? No! No!